Facilmente annuncia in macchina. Oh, vada qua, vada qua. Sio, vieni, guarda cosa ho trovato. Chi ha trovato? Qui, vieni, vieni. Ma che ha trovato? Guarda che piscina che c'è qua. Guarda qua. Ma è privata, è una casa privata. No, no, no. Dai, amore, scavalca, sciù. Scavalca, che poi dopo ciò. Scavalca, più l'ombrellone. Non cadere, eh. Dai, senta, non fa cadere il limbo, eh. Addio. Dai, intorno, non si fa... Ma è una casa privata, siamo caduti. Su, su, amore. Fai piano. Su, appoggia bene, appoggia bene. C'è il banano dietro. C'è il banano. C'è una palma, amore. Il banano è il banano. Dai, su. Ora siamo sicuri. Sì, c'è un'entrata. Non vediamo. Ora si viene anche lui. Sì, devo andare qui. Fida l'ombrellone. Sì. Ma no, ma io non entro da qui. Anche io non posso, eh. Ci sono di serpente. Eh, no. Io non entro. Noi passiamo da quell'altra... Sì, noi entriamo da qualche altra parte. Noi si entro da qui. L'ombrellone, l'ombrellone. No, lo portano loro. Sì. Sì, è bene. Non si fa sopra. Non vedo lì, non so. No, assolutamente no. Assolutamente no. No, no, no. Amor, passiamo dall'ingresso mentale. Sì. Ecco, adesso aspettiamo. C'è il cane. C'è il cane. C'è il cane. C'è il cane. Questa va in rete, però. Non voglio il mio albino. C'è il cane. Non è vero. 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 È un grillo a uscire. Ma è accesa la camera. Certo. La parte più bella. Questa sì che è felice. Questa è venuta bene. Questa è la più bella di tutti. Che scusa è questa. Guarda. Questa è anche meglio di quella di qui. Ma sei scemo. Tipo, mi hai rovesciato là qua. Ma c'era il cane. Che fai con l'uomo. Ti tieni, piatti l'ombrellino. Sì. Ora andiamo a mangiare, eh. Viva. Ma lo vedi qua il titolo. L'ho buttato l'affare su. Sei scemo. Scusa. Amore, è un batacchio. È un batacchio. Ma mamma ha sbatacchiato quello a fare su. Dai. Che sei lo sfiorto. Bravo. Bravo. Vedi qua il titolo. Vieni qua il titolo. Vieni qua il titolo. Vieni qua il titolo.